Il sax di Zurzolo, il rap in dialetto di Lucariello e alcuni brani di Raffaele Viviani interpretati dall'attore Gianfranco Gallo. Si apre così la stagione musicale del trienon di Napoli con un concerto speciale del jazzista partenopeo dedicato proprio al poeta, commediografo e compositore napoletano dal titolo Non Solo Viviani. Zurzolo rivisita in chiave moderna alcuni brani di Viviani della tradizione napoletana mettendo insieme suoni e linguaggi diversi, dal jazz alla musica e alla canzone tradizionale di Napoli e del Mediterraneo. Lo spettacolo è in programma giovedì 23 febbraio alle 21. La band è composta da musicisti eccezionali, c'è il mio caro amico di sempre Vittorio Riva alla batteria, c'è Carlo Fimiani alla chitarra, al trombone Alessandro Tedesco e al basso Pasquale De Angelis. In più c'è Ospite mia sorella che canterà alcuni brani, Luca Riello e Gianfranco Gallo. Ho voluto Gianfranco Gallo per il semplice fatto che è un teatro popolare, è un teatro tempo addietro dedicato anche a Viviani e quindi mi piaceva raccontare qualche cosa di Viviani. Il teatro di Forcella, dopo le vicende alterne e i recenti rischi di chiusura, si rilancia così a partire dalla musica e dalle tante e diverse voci partenopee con la rassegna Trianon Music Live, che nei prossimi giorni vedrà salire sul palco del teatro napoletano anche i Foglia e gli Epo venerdì 24 e James Senese sabato 25 che presenterà il nuovo CD. Il biglietto costa 15 euro ridotto a 10 per il loggione, tra le formule di abbonamento da 3 a 12 spettacoli da 30 a 100 euro.